E siamo al quarto giorno, la nave Diciotti è ancora ormeggiata al porto di Catania, è vietato toccare terraferma per 150 dei 190 migranti soccorsi al largo di Lampedusa, dopo l'ok allo sbarco dei 27 minori non accompagnati. In attesa di sviluppi restano a bordo tutti gli altri, per lo più provenienti dall'Eritrea, fra loro anche delle donne. Il molo di Levante è presidiato solamente da personale della Guardia Costiera, Polizia, Guardia di Finanza e Carabinieri, nessun volontario appartenente alla Protezione Civile per l'assistenza allo sbarco. Ho appena avuto notizie dalla Capitaneria di Porto che a bordo della nave Diciotti c'è tensione, i migranti hanno iniziato uno sciopero della fame, pertanto le visite a bordo per esprimere solidarietà e verificare le condizioni della nave sono sospese per ragioni di sicurezza. Lo ha scritto su Twitter il senatore del PD Davide Faraone, salito a bordo della nave. Il futuro dei migranti a bordo della nave è legato al vertice europeo in programma oggi. Ci saremmo aspettati un'effettiva e più rapida collaborazione degli altri stati dell'Unione Europea per arrivare il prima possibile alla soluzione migliore, afferma il ministro degli esteri Enzo Moavero Milanesi in una intervista. E un attacco al governo arriva anche dall'ex presidente della Camera Laura Boldrini, oggi deputato dei Liberi e Uguali, anche lei è arrivata a Catania. Una situazione come questa non può protrarsi e dunque sarebbe cosa auspicabile che vengano fatti sbarcare tutti e poi si tratta la distribuzione eventuale di queste persone una volta a terra. Non si può sequestrare una nave, non si può sequestrare un equipaggio, non si possono sequestrare naufraghi. Questo è qualcosa che è contro il nostro ordinamento, va contro anche la nostra Costituzione, va contro la Convenzione di Ginevra, va contro la Convenzione dei diritti dell'uomo e straccia decenni di cultura giuridica. L'Italia non può essere ridotta a questo punto. E intanto momenti di tensione nel porto di Catania, dove alcuni aderenti a Forza Nuova hanno manifestato con uno striscione con su scritto "Basta immigrazione, fermiamo l'invasione", e dove poco lontano, dall'altra parte della struttura, c'erano i manifestanti della rete antirazzista catanese pro migranti. Libertà! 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 Siamo tutti clandestini! Siamo tutti clandestini! L'area del molo presidiata dalle forze dell'ordine in tenuta antisommossa, al lavoro per tenere a debita distanza i due gruppi di manifestanti per evitare gli scontri.